E' online il video del nuovo singolo Queen of the Hill di Matteo Palermo su tutte le piattaforme digitali, tra cui YouTube e Spotify. Si tratta di una dedica alla città natale dell'artista, Palo del Colle. Importante è stata la partecipazione di Bitontini alla realizzazione del video. Pier Giorgio Meula, presidente della compagnia Okiko de Drama Company, alla regia. Francesco Valentino, la regia tecnica, mix e mastering. Giuseppe Chirico, per le riprese e il montaggio. La ballata rock è dedicata alla regina di Polonia e granduchessa sovrana di Bari, Bonas Forza, che nel video è stata interpretata dall'attrice Federica Dinella della compagnia locale Okiko Drama. Queen of the Hill non vuole essere solo una provocazione, ma anche un messaggio di speranza affinché la bellezza vinca sempre. Il cantante auspica che attraverso la sua canzone si possano conoscere le tradizioni del suo paese. Nello specifico è possibile scovare il riferimento da lui fatto al Palio del Biccio. L'arrangiamento musicale del brano è un mix di sound anni 80, musica elettronica, synth, il tutto miscelato ad un groove espressamente dance. Il video del singolo è stato pubblicato in anteprima il 21 febbraio su Repubblica TV e ad oggi ha raggiunto circa 2000 visualizzazioni. Il video del singolo è stato pubblicato in anteprima il 21 febbraio su Repubblica TV. Il video del singolo è stato pubblicato in anteprima il 21 febbraio su Repubblica TV.